Musica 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 Dai, dai, dai! Dai, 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 dai! Dai, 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 dai! Stiamo lì, stiamo lì, stiamo lì! Stiamo lì, stiamo lì, stiamo lì! Ok, vai, vai, vai! Non è prima fischiato però, eh! Stiamo lì, stiamo lì, stiamo lì, stiamo lì! Stiamo lì, stiamo lì! Stiamo lì, stiamo lì, stiamo lì! Stiamo lì, stiamo lì! Stiamo lì! Bene, va bene! Dai, dai, dai! Grazie a tutti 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 Bellissimi Grazie a tutti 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 Grazie a tutti